Secondo noi 40 milioni, 50 milioni, forse siamo su quella cifra là, secondo me anche di più. È una cifra davvero enorme, quella a cui è giunto il coordinamento degli alluvionati di Castelfranco Veneto, città finora finita sott'acqua 3 volte in 5 mesi e di nuovo alle prese con un'allerta maltempo. Noi chiediamo un'accelerazione e la possibilità di avere un rimborso il più ristorante possibile. Un rimborso giusto sarebbe il totale del danno. Alluvionati che lunedì prossimo incontreranno nuovamente il sindaco. Sullo sfondo resta quell'Avenale osservato speciale dove in mattinata sono state eseguite specifiche misurazioni da ARPAV. A spiegarle in tempo reale il tecnico Michele Zannolla. Noi utilizziamo un barchino che ha della sensoristica che ci consente di fare le misurazioni delle portate. È un sensore che consente di fare un rilievo del fondale, contemporaneamente prende delle verticali delle velocità e il software che viene elaborato dal collega tramite il computer che adesso è riparato sotto l'ombrello restituisce le portate che passano all'istante. Alle 12.30 circa, alla presenza di Stefano Marcon, il primo dato di giornata. Abbiamo fatto la prima passata da una sponda all'altra, quindi abbiamo il primo dato di portata. Chiaramente la misura va fatta più volte per ridurre l'incertezza del dato. Attualmente è 1,6 m al secondo all'incirca, la portata della venale. Il dato che ha citato ARPAV adesso aiuta a capire che cosa significa vedere la venale in un determinato modo piuttosto che in un altro. In tempo di massima piena ci dicevano che la portata è di 25 metri cubi secondo, adesso a 1,6 metri, a naso si capisce che esponenzialmente aumenta sia la percezione che la portata. Numeri in evoluzione, a fare la differenza sarà l'intensità delle precipitazioni. Il problema, come dicevo prima il sindaco, è che ci aspettiamo nelle prossime ore il clou dell'evento.